Hola ragazzi, oggi vi portiamo con noi al bivacco Campestrin. Stiamo partendo dal centro, come vedete qui dalla fontana del paese di Festin, che è una piccola frazione di Ospitale di Cadore. Arriveremo a Casera Valbona e poi raggiungeremo il bivacco. Pare che sia lunga come l'anno della fame, ma vediamo come va. Ci proviamo, dai. Proviamo. Proviamo, allora, state proviamo con noi. di qua e vediamo anche, cioè, è pieno di fontane qui, non so se hai visto. Pieno di fontane. Questo deve essere un lavatoio, no? Vabbè, dai. Up in the mountains high, where the eagles soar, where the clouds roll soft and the spirits roar, there's a whisper hidden where the cold winds blow. Ed ecco qui, siamo arrivati alla Casera Valbona, mi sembra che si chiami, non vorrei sbagliarmi. Guardate che vista ragazzi, di montagna, E noi dobbiamo andare per di qua. Sì, per di qua. Calpestrin 483. E su per di qua. Ed ecco qua, ormai ci siamo arrivati alla prima baita. Siamo alla Casera Valbona adesso. Valbona. Sì, e poi per il 483 adesso prendiamo il sentiero e andiamo su al Campestrin, mancherà un'altra ora e mezza. Un'oretta credo. Però adesso inizia la salita vera e propria. Adesso è la salita vera e propria. Qui da Casera Valbona inizia proprio un percorso nel bosco, come si può vedere. Occhio qui non scivolare. E di qua su, eccoci qua. Eccoci qua, allora abbiamo fatto una salita impegnativa. Adesso sta spianando, no? Secondo il moto dai che tra un po' spiana. Sì, ma siamo a 2 ore che deve spianare. Sì, qua non spiana mai. Cioè, veramente. E dovremmo essere quasi arrivati. Arrivati dove? Al bivacco Campestrin. Bivacco Campestrin. Campestrin, sì. Praticamente la strada dal paese come si chiama? Allora, il paese si chiama Festin, sì. È una parte di Ospitale di Cadore, sì, esatto. Si arriva su alla frazioncina di Festin e lì c'è il parcheggio, si parcheggia. La prima parte è strada asfaltata, sì. Poi dalla fine della strada asfaltata si gira verso sinistra, comincia uno sterrato, si arriva fino alla Casera di Valbona, sì. Che avete visto nelle riprese. E poi da dietro la casera parte il 483, sentiero 483, che prima tira su dritto in piedi e dopo quella peggio, e dopo dovrebbe spianare, ma ve lo diciamo quando siamo arrivati. Sì, dai, proviamo a vedere se arriviamo al bivacco Campestrin, che veramente è dura arrivarci oggi. Non so se sono io stanco oppure se è proprio lui dura arrivarci, non so. Vabbè ragazzi, stiamo arrivando al bivacco Campestrin dopo una dolorosa salita, perché bisogna dire la verità, non è proprio una passeggiata, Comunque per il momento la vista è strepitosa, non so se si vede, ma
è una cosa favolosa. Andiamo su. Lui che camminetto strepitoso, la fontana che va, grazie, eccolo qui, bivacco Carpestrin del CAI di San Donà di Piave. Forza San Donà, no perché sono anch'io di San Donà, però Tu in realtà non sei di San Donà. beh, è vero, questo è vero. Io di tutto sono svizzero con precisione. Non dirla forte. Sì, dai, se no mi facciamo per un extracomunitario. E però no. Cioè, guardate che fontana. Bellissimo posto, eh. Ne ho visti pochi bei posti così, vi dico la verità. Pochi ce ne sono. Adesso proviamo a vedere dentro com'è. Qui al Calpestrin. Up in the mountains high, where the eagles soar, where the clouds roll soft and the spirits roar, there's a whisper hidden where the cold winds blow, a place of shadows only I do know. It's a secret carved in the heart of stone, a world untouched where I'm alone. Through the pines and mist where the wild streams flow, to that sacred space only I do know. The sun dips low, painting skies with fire. The earth hums deep like a haunting choir. Paths unseen through the endless snow lead to that place only I do know. Stars like lanterns light the velvet dome, guiding me back to my secret home. The wind it sings in a voice so low, of the ancient tales only I do know. It's a secret carved in the heart of stone, a world untouched where I'm alone. Through the pines and mist where the wild streams flow, to that sacred space only I do know. When my days are done and it's time to go, lay me down in the place only I do know. Let the mountains guard and the rivers show, the secret place only I do know. Only I do know. Stars like lanterns light the velvet dome, guiding me back to my secret home. The wind it sings in a voice so low, of the ancient tales only I do know. It's a secret carved in the heart of stone, a world untouched where I'm alone. Through the pines and mist where the wild streams flow, to that sacred space only I do know. When my days are done and it's time to go, lay me down in the place only I do know. Let the mountains guard and the rivers show, the secret place only I do know.
proviamo a entrarci, che vediamo. Doppia porta. Che bello che è, ragazzi, bellissimo. Non so se si vede, ma c'è una stufa economica, pentole, di tutto. Qui vedo 2-4 posti per dormire. Non so se si va anche sopra, penso di sì, forse che si va sopra, se c'è qualche botola, non lo so. Sì, aperto. C'è. Ah sì, vedi la botola a te, vado sopra. Aperto. Ah sì, eccola là, adesso l'ho vista. Quindi c'è un tavolato sopra. Beh, io non vado, che tanto non sono uno che... Comunque, bello comunque, ragazzi. Vero Cecilia? Un bivacco. Un bivacco, ma di quelli belli. Mi torno a dire, no perché è gestito da Sandonà che dico che sempre che bello è, però è veramente bello, Una fontana che è sputata, la fontanella. Eh sì, guarda che vista. E per di qua dopo si va al VC, andiamo a vederlo. Il VC, cioè, è una gita turistica ormai, sai, sto VC qua è famoso in tutto il mondo. Cioè che c'è un VC in montagna così, con la turca, carta igienica, che puoi tirare l'acqua. È il massimo della vita. Cioè, è il massimo della libidine, ragazzi. La forcella del Nato. Cioè, è come andare a San Marco, dormire... La forcella del Nato. Sì, dopo vediamo col drone. Eccoci, siamo arrivati finalmente al bivacco. Abbiamo giocato con l'acqua della fontana. Sì, perché un caldo da morire. Mangiato Oggi. un panino. Sì, E adesso cerchiamo un bel posticino. sì. Comunque non è che spiana tanto, eh. No, non è che sia... Un pochino sì alla fine. È un po' dura comunque venire su. È dal paese, calcolate bel po'. Sì, adesso noi non abbiamo contato, non sappiamo neanche che dislivello abbiamo fatto, però ragazzi è lunga, Sì. è lunga e anche un po' faticosa. Dopo i primi giorni di caldo, i primi giorni d'estate anche, Sì, quindi insomma abbiamo fatto un po' di difficoltà, comunque dai, alla fine riusciamo sempre a arrivarci. Riusciamo. Allora, c'è un bel caminetto. Un bel caminetto per Costesine, ragazzi, e qua una fontana che va Sputacchia, come che quella sputacchia proprio, la fontanella di Diego Valeri. una vista panoramica stratosferica di poco. Vi faccio una visione a 360 gradi, vediamo se Un bel giro di montagna. un bel giro di montagne, sì. Poi vi faccio vedere col drone che sopra la forcella si vede il Monte Pelmo, il Caregon del Signor, che è una figata. Ultimamente lo vedo sempre sto Pelmo. Eccolo qui, il VC, la casetta in mezzo al bosco. Come con i tedeschi, das Häuschen. Ecco, adesso ha smesso di piovere, siamo pronti per la discesa. È stato un bel giro, però da non sottovalutare, perché partendo dal paese è lunga e soprattutto d'estate cercate di partire fresco, perché c'è un canalone fino a che si arriva alla Casera Valbona che veramente fa caldo, ecco. Adesso andiamo giù sperando di non prendere ancora acqua. Ringraziando il CAI di Sandonà di Piave che ci ha ospitati e quindi andiamo, dai. Sai che si va. Dai, si va. Comunque posto meraviglioso, ragazzi, veramente merita. E noi adesso giù per di qua andiamo, ed ecco stiamo rientrando alla Casera Valbona o Debona, adesso guarda, non mi ricordo, mi risciacquo un po', perché è difficile anche andare su, ma che è difficile andare giù con sta discesa. Guardate che giro in montagna, ragazzi. È bello o no? A parte il tempo che è temporale, è un temporale d'estate, e adesso andiamo giù, speriamo di non prendere la pioggia.